Per la Gelbison non si interrompe il tabù morra, dove la vittoria continua a latitare e manca da 4 mesi e mezzo, ovvero dalla prima giornata di questo campionato, che si sta rivelando più ostico del previsto per la formazione vallese. Questa volta al Morra va in scena un altro confronto in chiave salvezza tra i cilentani scivolati nella zona pericolo e il team Altamura, che precede solo di 2 punti la formazione di casa. Contro la squadra ospite, Squillante deve rinunciare al capitano Uliano, ma non fa deroghe al 4-3-3, modulo che predilige e che ha dovuto modificare a causa delle diverse assenze. Tra i pali preferisce l'under Cefariello all'esperto D'Agostino, mentre nel tridente ci sono Tedesco, Simonetti e Orlando. La Gelbison prova a spingere da subito con 2 conclusioni di poco fuori. Tedesco rimedia con Orlando un'ammonizione, poi al 20° impegna severamente l'estremo pugliese Guido ad una parata, salva risultato. Mentre la Gelbison prova a sbloccare il risultato nel momento di maggiore sforzo dei cilentani, ad 1 minuto dalla mezz'ora arriva la rete del team Altamura. Preciso assist di Siclari, che viene tramutato in rete da Guadalupi per il vantaggio della formazione ospite. La Gelbison prova a reagire, lo fa nel finale della prima frazione con il solito Tedesco, che impegna dapprima Guido e poi nel recupero non inquadra la porta. Si va all'intervallo con i pugliesi avanti di una rete. Nella seconda frazione la Gelbison parte decisa e al 10° va registrata una conclusione di Orlando, che mette a dura prova l'estremo Guido. Dopo un giro di lancette ci prova anche Gori, ma con scarsa mira. Il solito Guadalupi tiene sulle spine la difesa rossoblù, ma il tiro al 13° finisce a lato. Al 20° Polidori impegna Cefariello. Negli ultimi 20 minuti il tecnico pugliese Monticciolo opera 3 cambi, tra gli altri toglie protagonisti Guadalupi e Siclari. Anche Squillante prova a mettere forze fresche con l'ingresso di Tandara per Orlando. Al 34° Polidori commette un fallo in aria ai danni di Simonetti. Per il direttore di gara è penalty. Dal dischetto non sbaglia Mautone, che sigla la rete del meritato pareggio. Non succede più nulla e la gara termina in parità. Per la Gelbison la classifica si fa sempre più delicata. Oh!